PORCA PUTTANA HO DIMENTICATO LE CHIAVI Cazzo è esplosa la lavatrice XDXD Mi dovete 50 euri a testa Cazzo o o o o Che stronzi questa è la fine che meritano E come ciliegina sulla torta vado dalle loro mamme e me le castigo tutte Adesso mi lancio con il mio affidabilissimo paracadute del cazzo Cazzo o o o o lascio tutto in beneficenza alle puttane che ho inculato ieri E che mi hanno soddisfatto per l'ultima volta E che si sono prese anche poco dal punto di vista fiscale Che vergogna, un uomo sta precipitando nel vuoto imprecando verso delle puttane Io lo salverei con un tappetto marocchino e gli darei il regastolo Che vergogna, un uomo sta scaricando l'inferno sul McDonald Gli darei il regastolo Mi hai rotto il cazzo bastardo Adesso se non la smetti Ti mando quella domenicana di mia mamma a farti le feste Ti ricordo che ti fai dei pompini finché non vai in iperventilazione Beccati questo dildo a ricerca elettronica Che quando arriva sul suo obiettivo Sbora candeggina in culo a tua zia Noi mio fast food preferito che bastardo Voglio anche io uno di quei dildi elettronici Eccoti servita puttana Dato il fatto che ho dovuto faticare Per entrare in questo posto Crea obesi e rovina famiglie Felicemente informa La deve essere tripla Adesso entro e faccio un macello Che voglio la tua morte obeso E questo è perché non mi volete come cliente L'altra volta ho solo distrutto un ala del palazzo Ma è stata una cosuccia da niente Che bastardi di merda morite tutti Adesso fate un bel botto xd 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 Che figo che sono alla faccia del creatore Di questo triste posto che in me scatenò Un sentimento dir funesta Che si trasformo in una voglia di distruzione Arrivederci e scusate per la tanta bene amata attesa Non cambiate canale Ciao e alla prossima